Con Paolo De Reucci, primo giro di prove. Paolo, com'è andata? Tutto bene, c'era dei tratti viscidi e dei tratti che si sono asciugati prima, per cui condizioni variabili, ma insomma belle prove. Con Luca Rossetti, dopo il primo giro di prove, Luca, com'è andata? Bene, bene. Abbiamo preso un po' tanto solo sulla prima, specialmente in discesa. Vediamo adesso il secondo giro di migliorarci rispetto a Scandola. Le altre due molto bene, direi, in linea. Siamo dietro di 8 secondi, Umberto sta andando fortissimo, quindi dovremmo darci da fare se vogliamo continuare a battagliare con lui. Con Simone Campedelli alla fine del primo giro di prove di questa giornata. Simone, com'è andata? È un giro molto positivo perché ieri sera eravamo partiti abbastanza male sulla spettacolo girandoci e perdendo più o meno 8-10 secondi. Adesso al termine del primo giro siamo in testa con 17 secondi di vantaggio sul secondo della nostra categoria e niente, un giro molto positivo, la macchina va bene, risponde molto bene di setup, è come piace a me e cerchiamo ancora di continuare con questa